PING PONG Nessun problema? Aspettami macchinina! Vroom vroom! Certo! Quando devi far pu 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 Non trattenerla fai pu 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 I tuoi giocattoli possono aspettar Non trattenerla fai pu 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 Ben fatto! Devo andare non posso trattenerla più Devo andare non posso trattenerla più Ancora un po' ancora un po' ho voglia di giocare Devo andare non posso trattenerla più Aspettami dinosauro! Non preoccuparti! Mi aspettate soldatini? Sì signore! Quando devi far pi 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 pi! Quando devi far pi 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 pi! Pi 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 pi! I giocattoli possono aspettar Pi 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 pi! Non trattenerla fai pi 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 pi! Molto meglio! Facciamo la pupu! Tu tu tu! Tu tu tu! Spingi spingi! Tu tu! Tu tu tu! Tu tu tu! Spingi spingi! Tu tu! Prr prr tu tu tu! Muovi muovi eccola qua! E' uscita! Spingi spingi! E' ora! Spingi spingi! Un, due, tre, quattro! Spingi! Pluff pluff ce l'ho fatta! Molto meglio! Tu tu tu! Tu tu tu! Spingi spingi! Tu tu! Tu tu tu! Tu tu tu! Spingi spingi! Tu tu! Prr prr tu tu tu! Muovi muovi eccola qua! E' uscita! Spingi spingi! E' ora! Spingi spingi! Un, due, tre, quattro! Spingi! Pluff pluff ce l'ho fatta! Molto meglio! Tu tu tu! Tu tu tu! Spingi spingi! Tu tu! Tu tu tu! Tu tu tu! Spingi spingi! Tu tu! Tu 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 tu! Ha ha ha! Si! Ce l'ho fatta! Ehi! Vieni qui! Ehi! Ehi! Ora giù i pantaloncini e poi le mutandine sediti sul vasino e pipì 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 pipì! La pipì scende nel vasino pipì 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 pipì! Vasino e ci rivediamo alla prossima pipì! Nel vasino, nel vasino, nel vasino! La la la, nel vasino, nel vasino, nel vasino! Vasino! Ehi! Vieni qui! He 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 he! Ora giù i pantaloncini e poi le mutandine, sediti sul vasino e pu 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 pu! La pupù scende nel vasino pu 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 pu! Vasino e ci rivediamo alla prossima pupù! nel vasino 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 faccio un bisognino sì sono grande ormai oggi Pinkfong sta portando dei deliziosi biscotti alla famiglia Squalo ping pong nuota nel mare e non c'è traccia della famiglia squalo dove sono tutti? scusa per il ritardo ping pong il fatto è che mamma squalo, papà squalo e bimbo squalo sono tutti ancora in bagno sono bloccati in bagno perché non c'è più carta igienica ping pong, potresti portarne un po'? amici, aiutereste ping pong a portare della carta igienica? cerchiamo mamma squalo insieme? avete visto mamma squalo? coda rosa, mamma squalo avete visto mamma squalo? coda rosa, mamma squalo una coda rosa! e mamma squalo? ping pong, amici, ciao! siete in fila per il bagno? potete passare se avete fretta oh, è una sirena no, va bene, grazie eh, penso di aver sentito una puzzetta qui chi sarà stato? se dovete andare in bagno dovete aspettare ancora un po' ah, che puzza! ok, tartaruga mmm, è questa mamma squalo? giusto, sono io mamma squalo amici, potreste passarmi la carta igienica rosa? fiu, grazie amici grazie a voi sono bella pulita dopo aver fatto i bisognini ben fatto ragazzi ma, mamma squalo non dimentichi qualcosa? devi lavarti le mani, mamma squalo! bella pulita du-ru-ru-du-du lavati le mani wow! ora andiamo a cercare papà squalo avete visto papà squalo? coda blu, papà squalo avete visto papà squalo? coda blu, papà squalo ho trovato una coda blu è papà squalo, giusto? non sono papà squalo sono mamma balena blu oh, scusa mamma balena ci sono due code blu quale appartiene a papà squalo? qui? chiamiamo insieme papà squalo papà squalo, sei qui? ben fatto amici ora, potete passarmi la carta igienica blu? grazie a voi sono bello pulito grazie amici non dimenticare di lavarti le mani, papà squalo bello pulito du-ru-ru-du-ru lavati le mani wow! infine cerchiamo bimbo squalo avete visto bimbo squalo coda gialla bimbo squalo avete visto bimbo squalo coda gialla bimbo squalo oh, brooklyn ovviamente è qui quack quack ping pong mi fa male la pancia parliamo dopo quack quack dov'è bimbo squalo? uno di questi due deve essere bimbo squalo bimbo squalo ha grossi denti affilati amici, qual è bimbo squalo? abbiamo trovato bimbo squalo mi avete trovato, amici grazie sono un delfino giallo amici potete passarmi la carta igienica gialla? grazie a voi, amici sono bello pulito ora andiamo a casa devi lavarti le mani bello pulito tutto lo lavati le mani wow mamma squalo papà squalo bimbo squalo tutti si sono lavati le mani wow, che pulizia ping pong amici grazie a voi siamo riusciti a uscire dal bagno grazie ping pong grazie amici quando devi andare in bagno non trattenerti mangiamo qualche delizioso biscotto ora? eh, ping pong non ha una bella cera cosa c'è ping pong? oh no, che germi bolle, bolle di sapone lava così trofina qui destra, sinistra fino a posti qui li ho dappertutto palmo destro palmo sinistro bene così trofina qui gira la mano strofina il dorso qui li ho dappertutto dita, dita tra le dita piegare così trofina qui non dimentica le unghie qui li ho dappertutto lavati le mani via butti i germi piccoli, sporchi, giorni via ciao ciao bolle, bolle di sapone lava così trofina qui destra, sinistra fino ai polsi qui li ho dappertutto qui li ho dappertutto oh no roba qui, roba lì la mia camera è un disastro sporco, sporco, caos, caos non ce la faccio più ok adesso riordiniamo tutto riordiniamo riordiniamo puliamo tutto riordiniamo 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 tutto il suo posto deve tornare brum, brum, raiopranino casa voi tornare brrr un, due soldatini a casa vogliono tornare si, signore palle che rhodoren a casa vogliono tornare brum, brum, raiopranino a casa voi tornare brum riordiniamo riordiniamo puliamo tutto riordiniamo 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 tutto il suo posto deve tornare riordiniamo come pulito su e giù sinistra a destra su e giù su e giù lava lava su e giù sinistra a destra su e giù su e giù lava lava muovi lo spastolino su e giù laviamo i denti sani e puliti sinistra e destra da un dente e l'altro avanti i dietro puliti sono su e giù sinistra a destra su e giù su e giù lava lava su e giù sinistra a destra su e giù su e giù lava lava tutti insieme tutti insieme è ora di lavare i denti lava lava anche la mamma lava lava anche il papà su e giù su e giù ruota ruota sinistra a destra che splendore su e giù sinistra a destra su e giù su e giù lava lava su e giù sinistra a destra su e giù su e giù su e giù lava lava di ciao con pink pong di ciao con pink pong con la destra la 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 con la sinistra la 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 di ciao ai tuoi amici felice di vederti saluta gentilmente saluta gentilmente con un gran sorriso hi hi ha ha hi hi ha ha diciamo ciao ciao muove le mani e di ciao ciao agite le mani di ciao ciao con la destra la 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 con la sinistra la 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 di ciao ai tuoi amici felice di vederti saluta gentilmente con un gran sorriso hi hi ha ha hi hi ha ha diciamo ciao ciao muove le mani e di ciao ciao di ciao con pink pong felice di vederti con la destra la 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 con la sinistra la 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 di ciao ai tuoi amici felice di vederti di ciao ai tuoi amici felice di vederti buonanotte è ora di dormir sogni d'oro dormi ben le stelle brillano e la luna sorride è ora di dire buonanotte ma non ho ancora sonno buonanotte robottino buonanotte orsetto sogni d'oro vrum vrum il camioncino dorme buonanotte a te buonanotte mamma e papà buonanotte sogni d'oro amici miei prendi la coperta rimbocca la buonanotte a te è ora della nanna buonanotte è ora di dormir sogni d'oro dormi ben le stelle brillano e la luna sorride è ora di dire buonanotte le stelle brillano no la luna sorride è ora di dire buonanotte uno due tre via sporchi sporchi germi zozzi zozzi germi siamo i super germi super germi super germi sporchi sporchi boom boom super germi super germi ci piace lo sporco super germi super germi siamo qua siamo là super germi super germi all'opera quando mangi le camelle non ti lavi i denti germi oh oh germi oh sì quando vai al bagno non ti lavi le mani germi oh oh germi oh sì super germi super germi sporchi sporchi boom boom super germi super germi ci piace lo sporco super germi super germi siamo qua siamo là super germi super germi all'opera oh sì germi oh oh germi oh sì germi oh oh germi oh aspetta nooo uno alla volta giochiamo uno alla volta lalalalalà turno uno alla volta ugì sullo scivolo uno alla volta lalalalalà turno uno alla volta uno alla volta giochiamo insieme uno alla volta sì chi vuole andare sullo scivolo uno alla volta e sull'altalena una e sull'ondolo uno alla volta! Ci divertiamo quando giochiamo un'alla volta! Che emozioni! Uno, due, tre, quattro, cinque! La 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 la, turno un'alla volta! Un'alla volta, wiii! Sullo scivolo un'alla volta! La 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 la, turno un'alla volta! Giocchiamo insieme, un'alla volta! Giocchiamo insieme, un'alla volta! Uno alla volta! Andiamo su, presto, su, su, su! Eh? Che succede? Passa, passa, passa! Sulle strisce! Passa, passa, passa! Sulle strisce! Noi, noi passiamo sulle strisce! Vai! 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 Passa! Passa, vai! Quando attraversi! Passa, passa, passa! Sulle strisce! Guarda a sinistra e destra ancora! Passa, passa, passa! Sulle strisce! Ok! Siamo sul... Marcia, marcia, piede! Le auto sono sulla... Strada, strada, strada! Quando attraversi! Passa sulle strisce! Oh! Vai! Vai! Sulle strisce! Quando il semaforo è verde! Passa, passa, passa! Sulle strisce! Guarda di qua! Guarda di là! Passa, passa, passa! Sulle strisce insieme! Passa, passa, passa! Sulle strisce! Noi, noi passiamo! Sulle strisce! Passa! Sulle strisce! E' ora di pranzare! Niam, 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 niam! Passiamo! Niam, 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 niam! Hai fame? Niam, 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 niam! Niam, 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 niam! Andiamo! Prima di pranzare! Prima di pranzare! Sempre! Sempre! Le mani devi lavar! Polle, bolle, strofina! Belle pulite! Niam, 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 niam! Sì! Niam, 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 niam! Pranziamo! Quando devi pranzare? Quando devi pranzare? Siediti! È ora di pranzare! Siediti! E rimani al tuo posto! Mangia e cresci forte! Mangia la pappa buona! Scusate! Quando finisci di pranzare? Quando finisci di pranzare? Grazie, mamma! Grazie, papà! Grazie per il buon pranzo di Slamo! Grazie! Grazie? Sì! Niam, niam, niam! Pranziamo! Niam, niam, niam! Hai fame? Niam, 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 niam! Niam, niam! Niam, niam, niam! Andiamo! Che fame! Buone le proteine, buone le verdure! Buono, buono! Oh sì! Massica piano e mangia un po' di tutto! Buono, buono! Oh sì! Niam, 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 niam! È l'ora della pappa! Niam, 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 niam! E' l'ora della pappa! URRA! Caramele nono, biscotti nono! No, no! Oh no! Prima di un buon pasto non mangiare dolci nono! No, no! Oh no! Niam, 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 niam! È l'ora della pappa! Niam, niam, niam! Niam, niam, niam! È l'ora della pappa! URRA! Facciamo un buon pasto ogni giorno! Buone le carote, buoni i peperoni! Oh sì! Mangerò sempre un po' di tutto! Come un supereroe diventerò! Niam, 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 niam! È l'ora della pappa! Niam, niam, niam! È l'ora della pappa! URRA! Chi vuol vestirsi? Io! Io! Io voglio vestirmi da me! Da me! Posso farlo da me! Oh sì! Io voglio vestirmi da me! Da me! Piano, piano, a poco a poco! Ce la faccio! Mano destra, fatto! Uno, due, uno, due! Muoviti, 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 fatto! Mano sinistra, fatto! Uno, due, uno, due! Muoviti, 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 fatto! URRA! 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 Giù la maglietta! Fatto! Io voglio vestirmi da me! Ben fatto! Io voglio vestirmi da me! Da me! Posso farlo da me! Oh sì! Io voglio vestirmi da me! Da me! Piano, piano, a poco a poco! Un'altra volta! Piedi destro, fatto! Uno, due, uno, due! Muoviti, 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 fatto! Piedi sinistro, fatto! Uno, due, uno, due! Muoviti, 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 fatto! Salta, salta, salta sui pantaloni! Fatto! Io voglio vestirmi da me! Finito! Spazzolino! Pronto! Dentifricio! Pronto! Lava! Lava! Uno, due, tre, quattro! Lava i denti su e giù, gira e gira! Lava i denti dopo aver mangiato! Lava, lava! Lava i denti a sinistra e a destra! Pulisci, pulisci la lingua! Che freschezza! Lava i denti su e giù, gira e gira! Lava i denti prima di dormire! Lava, lava! La, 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 lava i denti a sinistra e a destra! Sciacqua, sciacqua con l'acqua! Che pulito! La, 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 la! Possiamo aiutarti a lavare i denti! Sììì! La, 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 la! Belli, puliti, splendenti e sorridi! La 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 lava i denti io e te tutti insieme non dimenticarti lava i denti che freschezza! Buongiorno! Sta spuntando il sol sveglia tutti sulla faccia ci laviam Lava lava si! Che freschezza! Sta spuntando il sol ora fai un bel sorriso i denti spazzoliam Spazzola spazzola si! Sta spuntando il sol distenditi distenditi vestiamoci tutti e Ecco fatto pronti! Finito! Ora provaci da te! Sta spuntando il sol sveglia tutti su! Ora provaci da te! La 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 Lava lava! Spazzola spazzola! Ora provaci da te! Ci riesco da me! Wow! Wow! Cucu! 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 Cucucu! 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 Cucu! Dove sei tu? Cucu, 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 dove si nasconde il coniettora? Cucu! Cantiamo insieme! Cucu, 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 bella marina dove sei tu? Cucu, cucu, colpo dove sei tu? Cucu, cucu, dove si nasconde la piccola balena ora? Cantiamo insieme! Cucu, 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 cucu! Papà, dove sei tu? Cucu, cucu, mamma dove sei tu? Cucu, cucu, dove si nasconde il nostro piccolo ora? Cucu! Cantiamo insieme! Cucu, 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 cucu! è l'ora della nanna fai la doccia cambiati lava i denti fatto le stelle brillano su nel cielo per fare il letto ci vediamo domani è l'ora della nanna andiamo a dormire le stelle e la luna mamma e papà faccio la nanna buonanotte a voi è l'ora della nanna troppo fina fai la doccia so anche mettere i pigiama lava i denti ora su e giù ora tutti la nanna facciamo fai la doccia cambiati lava i denti parto lava i denti su e giù tutto intorno lava i denti belli e bianchi laviamo i denti ghepardo dice fai come me click elefante dice fai come me u falla l'elefante la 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 elefante dice fai come me la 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 lava i denti Il popotamo dice fai come me, fai come il popotamo, ah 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 Il popotamo dice fai come me, ah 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 Lava i denti! Ora voglio lavarmi i denti, fai come me, ah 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 Ora voglio lavarmi i denti, ora di a a a Lava i denti, su e giù, lava, lava Lava i denti, belli e bianchi Lava i denti, tutto intorno, lava Lava i denti, benveni ai noi, belli e bianchi, denti puliti Shampoo, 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 shampoo Shampoo, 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 shampoo Metti lo shampoo, fai delle bolle Bollicine boh, fai delle bolle Tutti insieme facciamo lo shampoo Che belli i miei capelli Shampoo! Shampoo, shampoo, docce, docce Shampoo, shampoo, belle bolle Shampoo, shampoo, bolle boh Tutti insieme Shampoo! Shampoo, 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 shampoo Shampoo, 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 shampoo Apri l'acqua, sciacqua tutto Bollicine boh, sciacqua tutto Tutti insieme facciamo lo shampoo Che belli i miei capelli Shampoo! Shampoo, shampoo, docce, docce, docce Shampoo, shampoo, belle bolle Shampoo, shampoo, bolle boh Tutti insieme Shampoo, shampoo, shampoo Bollicine boh Giorno! Giorno, giorno, felice giorno Giorno, giorno, splendido giorno Buongiorno è ora di svegarsi Quando il sole è in cielo Giorno, giorno, è giorno Con un bel sorriso grande Giorno, giorno, è giorno Giorno, giorno, buongiorno Giorno, giorno, felice giorno Giorno, giorno, splendido giorno Buongiorno è ora di svegarsi Stros, stros, alfina Stros, stros, alfina Ovunque la testa, piedi Stros, stros, alfina Bolle, bolle sulle braccia Tante bolle, tante bolle Lava le ginocchia Stros, stros, alfina Ora tocca i capelli Lava il sciacqua È bello fare il bagno Ura, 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 ura Stros, stros, alfina Stros, stros, alfina Ovunque la testa, piedi Stros, stros, alfina Acqua tutto Ciacqua, ciacqua, ciacqua Via, via le bolle Via, via, via C'è acqua, via tutto Guarda come brillo È bello fare il bagno Ura, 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 ura Stros, stros, alfina Stros, stros, alfina Ovunque la testa, piedi Stros, stros, alfina Stros, stros, alfina Stros, stros, alfina Ovunque la testa, piedi Stros, stros, alfina Grazie bella pappa! Gnam gnam gnam, mangia e mastica Gnam gnam gnam, mangia sano Gnam gnam gnam, mangia e mastica Noi mangiamo sano Non fai lo schizzinoso Noi mangiamo sano Non lamentati, no no Noi mangiamo sano Broccoli, pomodori, cipolla, peperoni e sagioli Sentiamoci a mangiare Noi mangiamo sano Mangia sano, mangia sano, mangia sano Nel fai lo schizzinoso Noi mangiamo sano Non lamentati, no no Noi mangiamo sano Spinacci verdi, patate, carotte, funghi e sedano Mangia sano mi rende forte Mangiamo col gusto Ok Gnam gnam gnam, mangia e mastica Gnam gnam gnam, mangia sano Gnam gnam gnam, mangia e mastica Noi mangiamo sano Prepariamoci! Sveglia prepariamoci! Splash splash! Mi lavo la faccia, mi pettino un po' Metto il vestito, dammi la mano mamma Andiamo! Sveglia prepariamoci! Sveglia prepariamoci, su e giù! Mi lavo i denti, pam pam crema solare e poi un berretto Dammi la mano, papà Andiamo! Voglio giocare con te ogni giorno Salve ragazzi! Perchè non provate il nostro gioco con Pim Pum Plus? Provate-li ora, gratis!